I suoni difficili. C. E. G. Le lettere C. E. G. Possono avere un suono duro o dolce. C. E. G. Hanno un suono duro. Davanti alle vocali. A. O. U. Casa. Corvo. Cucina. Gatto. Gola. Gufo. Davanti a un'altra consonante. Crema. Gru. Davanti alla lettera H. Chiesa. Ghianda. C. E. G. Hanno un suono dolce. Davanti alle vocali E. I. Cesto. Cibo. Gemelli. Gita. Attenzione. I suoni C. E. E. G. Normalmente si scrivono senza la I. Fanno eccezione. Alcune parole come cieco. Cielo. Sufficiente. Efficiente. Società. Specie. Superficie. Igiene. Allergie. I nomi che terminano in iere e iera. Pasticcere. Crociera. Formaggera. Il plurale dei nomi e degli aggettivi che terminano in cia e gia preceduti da vocale. Camicia. Camice. Antologia. Antologie. bianche.